Rincari di luce, gas e carburanti conseguenti allo scoppio della guerra nel Golfo Persico. L'ufficio studi della CGA stima in 820 milioni di euro il conto che famiglie e imprese del Friuli Venezia Giulia dovranno sostenere quest'anno per farvi fronte. La fetta più rilevante riguarda benzina e diesel, con 334 milioni di extra costi, più 20,1% rispetto al 2015, seguiti dai 327 milioni per l'energia elettrica, più 12,8%, e 160 milioni per il gas, più 15%. Un impatto economico, sottolinea l'ufficio studi della CGA, che rischia di mettere in forti difficoltà sia le famiglie più vulnerabili economicamente, sia le imprese con poca liquidità. Se l'Europa c'è deve battere un colpo, o adesso o mai più. Lo shock energetico che sta colpendo anche il Friuli Venezia Giulia non ha precedenti. Servono decisioni rapide, concrete, coordinate. Non bastano più gli annunci o i vertici straordinari. L'Unione Europea deve dimostrare di essere una comunità capace di proteggere il proprio sistema produttivo e il potere d'acquisto delle famiglie. Occorre intervenire sul costo delle bollette di luce e gas, sterilizzare i rincari dei carburanti, mettere in sicurezza imprese e occupazione. Perché senza una risposta forte e immediata il rischio è quello di trasformare un'emergenza energetica in una lunga recessione economica e sociale.